Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Di prova a descrivermi il volto di una persona che si chiama Marzone, come lo descriveresti? Yay Tato con speed? No E perché hai riso? Proseguo Ma no, niente Lo conosci? Oh, è importante, è importante Però Ma? C'è una cosa che purtroppo Quando sei alto? Volevo arrivare qui Allora Gioe, torna Esati No Questo è stato bello No, no, no Ci tengo a dire una cosa Che il messaggio Pesati Chi è che ha detto Pesati Eh, è un qualcuno Per loro Per loro basta Che io studi Posso fare quel cazzo che voglio Ah, ok Qui non c'è quella roba dei matrimoni combinati Quelle cose lì Ok No E usciresti con Max Ma perché porco Dio Ma perché porco Dio Mi fai ridere perché io nel 2007 probabilmente già limonavo e tu eri nei pensieri dei tuoi Vabbè, scusami Boh Necessario? No, è solo per rispondere Grazie, c'è davvero Dici che ci stassi mandando un audio di Giocheto Ma sì Io non lo farei Non capisco se mi stai prendendo per il culo Io non lo farei Però, vabbè Se hai questo tipo di confidenza Falla No, è che confidenza Lui non aveva questo tipo di confidenza L'ha fatto con Salvini Perché tu non puoi farla con lui Che dici però, Giulia Madonna Non so Vabbè Ma a me non dici Non lo so Però lei è in Fuglia Immagino una scena che mi sveglia di fianco a Giulia Buongiorno Giulia Buongiorno Oh, te lo giuro Te lo giuro Non so perché Dovrei andare a farmi vedere È molto strano svegliarsi con un occhio aperto A voi non capita? Cioè, con un occhio chiuso Grimbaud Fai finta di baciarla Grande Nikus È un content unico Devo dire sei veramente un grande Ottimo Queste cose sono i messaggi che voglio in chat Complimenti Buongiorno Italian streamer I bought a Tesla Purple Because I've wrapped it in purple I bought it Like two years ago Model 3 Tesla Sunro range And Purtrop I crashed into a tram In Milan I fucking crashed into a tram And Elon Just chill But The things that I want to tell you Is that I bring the car To the mechanic And I was like Wondering The mechanic Told me That In like Ten days The car Was a post No But There is a problem It passed Four Month And the car Is destroyed yet So Elon Musk Give me a fucking new Tesla Or I destroyed All your fucking SRLS Spa A Verona Sono stato questo weekend A Verona Io Io due anni Sono stato a Verona Ma è vero che a Verona Il 96% della popolazione È razzista Sì Te lo giuro A me hanno detto Occhio ad andare in giro Perché a Verona Sono tutti razzisti Ti ammazzano i pugni E tu dal giusto egiziano Ho detto Non mi interessa Perché il razzismo è una cosa stupida Sono andato in giro A divertirmi E non possono essere più razzistati Grazie mille Grazie Scusami Grazie blessed Grazie b17 Grazie mille Ciao Non fare più questa cosa Giulia Non è vero Quale? No perché sono un po' brutte Da vedere Anche oggi pagnotta a casa Quale? No Non fare Non muoverti Non fare cose strane Ma no Ma figa Ma non è possibile Neanche mi saluti Mi ci vai dietro È bella questa Cinta Grazie Un'immagine È un'immagine Ai limite Mi giuro Dobbiamo evitare A pensarci Jody con la pancia Completamente piena di sbordo No puoi dire Ma mica Non vuole dire In pigiama No ma c'è una merda Sul Sul Ma è la crema Di brufoli Anche tu dovresti metterla Dai Scherzo Io ci ho sofferto per anni Per sta roba Scherzo È uno scherzo terribile Dai Quando ero piccolo No no I capelli biondi Sono sempre meglio Su tutti Anche su di me Io sto bene Con i capelli biondi Sai con i capelli lunghissimi Ora vero Così no Più lunghi Più lunghi Sì sì Scusa Li vedo Eh no ma Qua sono tutti Tutti Ok Eh se è vero Vado a Torino domani Eh io te lo mando Poi tu qua davanti Va bene Va bene Dai Dai Ciao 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 M***a Si impazzisce Lui ha lato fatto come sfondo Da tre anni Sì Non sto scherzando Infatti picca il mio preferito Ah lo sai chi è? Eh certo Ah Dai Dai Giuliano Ti ammazzo Ti giuro No Ma sei fuori Vedi che non ti sei lavato Bucciardo No i capelli sono l'ercini Bucciardo Non ti sei lavato Mi sono strappato dalla testa Sono porchi Però Un attimo Vabbè Ne ho un sacco però Sono un po' Vuoi pettinarli? No Vedi così torno un po' come ai vecchi tempi Pizzarli Dai Dai No Non si riescono a incrociare Il primo sembrava di aver capito Secondo me è il mio che non l'ha capito Eh ma perché Il tuo era più sveglio Ecco bene la vita reale Lui è il calciatore Daniel Maldini Maia Che figata Eh però Secondo me Se iniziamo con una chat normale Tipo Che tempo c'è oggi Bello Ho scellato un attimo Ok Lavoro fatto Anche oggi la pagnotta è stata portata a casa Molto bene Via 300 euro Avanti Anche oggi la pagnotta è stata portata a casa